il 2021, se va avanti così, è molto critico. Ci sono delle richieste nazionali da parte di taxi di avere un anno bianco fiscale e altre cose, perché non si può andare avanti così. Meno 57% è la contrazione del fatturato in un anno di Covid registrata dal settore taxi a Vicenza. Lo comunica la CGA di Mestre, che ha stimato in 821.000 euro il calo del volume d'affari. Abbiamo perso tutta una fetta di mercato che dalla parte, diciamo, serale dei locali notturni, ristoranti e altre attività che erano di sera, più l'attività che viene a mancare è quella della stazione, quindi di arrivo di treni con personale che veniva a Vicenza per lavoro, quindi soggiornava, andava in albergo e andava a mangiare. Inoltre la cittadinanza è sempre più povera fra cassa integrazione e altre cose, e quindi l'utilizzo del mezzo taxi viene fatto solo quando necessario. A Vicenza i 41 tassisti con regolare licenza per il momento intendono stringere i denti e ancora resistere, ma chiedono che vengano distribuiti i fondi già stanziati dal decreto sostegni. Subito va inoltre rilanciato un settore in particolare. Turismo, bisogna che Vicenza si dia da fare, perché mancando oggi e secondo me per molto tempo gli uomini che venivano e le donne che venivano in città per lavoro o riempiono gli alberghi col turismo o la cosa si fa grave. Io spero che sia allargato la fascia serale, perché sennò è inutile aprire i locali se dopo devi scappare via. Sia ridotto magari il posto a sedere, sia garantito di stare dentro, perché mangiare all'aperto se dopo cambia il tempo diventa un problema. Piuttosto meno persone, una fascia più larga di apertura, e quindi il ristoratore è contento, noi portiamo avanti e indietro e l'economia dovrebbe ripartire. Così fa fatica secondo me.